Porta, porto, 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 che c'è stato? Ah, direi, bravo. Ecco il leno lock, qui, il fumano, porto, bravo. Questa è la città, pura, no? Ma, questa non faccio qua, tutto il nero, no? Putta qua. Vai, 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 vai. Facci pure, faccio qua. Ehi! Ehi! Arta, ti va dicendo a parte, a coprire i bordi, a coprire i bordi, a spire tutto il loro, che ti è pensato? Vai, vai, la bomba, la rivoluzione. Tornita proprio, vabbè, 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 vabbè. Vabbè, camorrispia, vabbè. Vabbè, camorrispia, vabbè, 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 vabbè. Vabbè, camorrispia, vabbè, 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 vabbè. Vabbè, camorrispia, vabbè, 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 vabbè. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.